e la famiglia con i giorni possa sempre di più e la mia scende è crescita giù Sto-Petitio Sto-Petitio Grazie a tutti per te non mi cambia la sua c'è tutto che non è scambio non sempre a fare giù Sto-Petitio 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 E io ora che io non mi spazio C'è troppo bene per me, posso fare Sfotation! Sfotation! Cosa ragazzi di me se mi prisò un caffè? Mi stai disoperti di malagrata, ma non è Sfotation! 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 Ma, siamo in crisi ma senza andare alla America è qua. Sfr不好! No consum cuenta le獄 sì ne sent isolation вот про H*** ma tag di sì sì ma presto l' empleo! Traditional歌 è altrui dei statues pescatori. E tutti i delusici invitiamo a condire i decậti